Ho fatto un trapianto di barba e cazzo non mi vedo molto migliorato. Diciamo che quando uno si fa un'operazione di chirurgia estetica si dovrebbe vedere migliorato, invece più guardo dentro lo schermo e più mi viene un colpo e penso che vi stia prendendo un colpo anche a voi per quanto sono cambiato in peggio. Dovrò stare così un po' di tempo. Lo accetto, anche perché questo intervento l'ho voluto fare io ed era giusto che facessi vedere il mio volto a tutti, anche perché non mi devo vergognare di niente, anche perché non mi devo vergognare di niente perché è una situazione provvisoria. Non, ho aspettato un po' di giorni e non ve l'ho fatto vedere da subito, anche perché era troppo impressionante. Come ho detto, non vorrei che qualche bambino si impressionava. Ora sto un pochino meglio. Sì, lo so che non sembra. Non riesco a ridere. Però sto meglio rispetto a prima. Ho questa fascia con questa medicazione dietro la testa. Non so se riuscite a vederla, perché i peli me li hanno presi da dietro la testa e me li hanno trapiantati in faccia. Volevo avere la barba da sempre. Io non l'avevo, non ce l'avevo come tutti gli altri ragazzi, e vedevo che ce l'avevano pure i peggio coglioni, ma io no, e quindi volevo averla perché era un mio desiderio, per cui me la sono fatta trapiantare chirurgicamente, perché poi il fatto di non avere la barba era una cosa che, lo so, sembra una cosa stupida, ma ognuno è fatto a modo suo, era una cosa che a me mi faceva star male, perché io la voglio, come ce l'hanno tutti gli altri maschi, la voglio anch'io. Perché poi alla fine la chirurgia estetica nasce per questo motivo, no? Per farci sentire meglio con noi stessi. Lo so che adesso non sembro una persona che sta bene con se stesso, sembra che sto male, ma vi assicuro che sono contentissimo di aver fatto questa cosa e non vedo l'ora di avere la faccia ripresa con la mia bella barba folta. Quindi aspetterò che la faccia mi ritorni normale, per vedere finalmente il risultato di questa operazione per cui ho fatto tanti sacrifici, sono andato all'estero e non vedo l'ora di vedermi con una bella barba.